Salve, sono Giuseppina Gambino da Milazzo in provincia di Messina e leggo una mia poesia inedita dal titolo Guerra per la manifestazione un testo per la pace Guerra In guerra si sa, si perde o si vince Colpisci o sei colpito Combatti o ti arrendi L'amore non esiste, è l'odio che regna Rubandoti la vita, la libertà e gli amori Perché non chiudiamo il ciclo del massacro gridando ad alta voce Basta, smettiamo Tornando all'amore che ci è stato donato